Degustiamo i prodotti del territorio, grazie a Confagricoltura che ci porta comodamente i prodotti a casa. Ma non dimentichiamoci che possiamo scoprire le tradizioni, la cultura, le tipicità e le qualità del nostro territorio direttamente in azienda. Quest'oggi vi parlerò di un vitigno molto raro, autentico e quasi scomparso, il Grappariol. Già citato da Giacomo Agostinetti nei 110 ricordi che furono il buon fattor di Villa, dove citava la rabosazza e la rabosina bianca. La prima va definita decisa, quasi scontrosa, la seconda nota per la sua finezza ed eleganza. È proprio di lei che parliamo. Rabosina perché si fa riconoscere come il fratello maggiore, fratello Baccarossa di Raboso, per la sua forte e spiccata acidità, che ritorna molto utile una volta arrivati in cantina per ottenere sì vini bianchi con profumi delicati, fini e precisi, ma anche vini con rifermentazione in bottiglia, quindi o come in questo caso Surly o frizzante o anche metodo Charmat. Quest'oggi siamo nella sua patria, siamo a Zensone, terra storica, terra vicino al Piave e terra dove appunto scopriamo questo vitigno. Ci sono poche aziende che lo hanno proprio di proprietà e che lo valorizzano. Una, ce l'abbiamo qui davanti, è Terre Grosse e quest'oggi appunto ce lo propone il metodo Surly, che io prima ho ben agitato per mettere in sospensione tutti i lieviti che si trovano all'interno. Così da andare a creare un calice che, come notate, non è limpido, ma vediamo che ci sono dei sedimenti all'interno e si crea qualcosa di veramente originale al colore, qualcosa che magari non troviamo abitualmente in tutti i vini bianchi, in tutti i vini con bollicine, vini frizzanti. Al naso è molto fresco, leggero, invitante. Sentiamo queste note citrine, rinfrescanti, queste piccole erbe aromatiche e questa frutta bella acidula, una mela verde croccante. Al sorso è soprattutto gradevolissimo, è piacevole, immediato, quasi tagliente, fresco e con una beva piacevole ma per nulla banale, ricca di sensazioni di agrumi, di erbette fresche che rendono il sorso vibrante e anche piacevolmente lungo. Un calice soprattutto da godere in pieno aperitivo, magari anche con dei piatti di tradizione. Mi viene in mente un classico Sardine Sour, vi consiglio di provarlo assieme e soprattutto di farvi un giro a Zensone di Piave.